Bene, intanto buonasera, direi di cominciare. Ti puoi sedere, Antonio? Puoi stare in piedi? Io volevo far stare in piedi solo lui, no? Ok. Allora cominciamo, grazie a tutti di essere qua, e cominciamo con ciò che dice la legge 20. Scusate, la legge del 20 luglio 2000, la numero 211, che recita: la Repubblica Italiana riconosce il giorno 27 gennaio, data dell'abbattimento dei cancelli di Auschwitz, giorno della memoria, al fine di ricordare la Shoah, sterminio del popolo ebraico, le leggi razziali, la persecuzione italiana dei cittadini ebrei, gli italiani che hanno subito la deportazione, la prigionia, la morte, nonché coloro che anche in campi e schieramenti diversi si sono opposti al progetto di sterminio e dal rischio della propria vita hanno salvato altre vite e protetto i perseguitati. In occasione del giorno della memoria, di cui l'articolo 1, sono organizzati cerimonie, iniziative, incontri e momenti comuni di narrazione dei fatti e di riflessione, in modo particolare nelle scuole di ogni ordine e grado, su quanto è accaduto al popolo ebraico e ai deportati militari e politici italiani nei campi nazisti, in modo da conservare nel futuro dell'Italia la memoria di un tragico ed oscuro periodo della storia del nostro paese e in Europa, e affinché simili eventi non possano mai più accadere. Detto ciò, questo è quello che una legge promulga, e io direi che prima di chiedervi 60 secondi di silenzio alle parole in ricordo delle persone che purtroppo hanno lasciato la vita per causa di questa aberrazione, di questa macchina sconvolgente di morte creata da chi noi sappiamo. E ci hanno chiesto come mai, a me ieri ci chiedono spesso, poi soprattutto in questi giorni, come mai celebrare la giornata della memoria. Beh, i dati e i fatti dei giorni passati, è un caso recente, Livorno, 2 ragazze che dicono un ragazzino di 12 anni, sei un ebreo e dovresti finire nei forni. Penso che ci sia bisogno di una memoria e bisogna ricordare, come c'è bisogno di ricordare anche che c'è qualcuno che si permette ancora di proteggere scritte fasciste sui muri della nostra Italia. Questo è perché noi vogliamo che si ricordi. Adesso vi chiediamo 60 secondi di memoria. Bene, allora ringraziamo intanto il Comune di Cervignano del Friuli con l'assessora Alessia Zambon, che ci ha permesso di organizzare questo evento. Poi ringraziamo naturalmente la Casa della Musica che ci ospita, sempre il Comune di Cervignano. Ringraziamo la Biblioteca di Cervignano del Friuli, e ringraziamo naturalmente l'AMPI che è presente qua con un responsabile, segretario, e niente, se l'assessora vuole dirci 2 parole, poi noi partiamo con la serata. Vi do innanzitutto il benvenuto, ed è un benvenuto davvero commosso, perché sì, ha detto bene Antonello. Il 27 gennaio del 1945 cade per mano dell'Armata Rossa la prima inferriata del campo di concentramento di Auschwitz. Resta dunque un gesto simbolico
è una data indimenticabile che ci invita a non dimenticare il genocidio di milioni di ebrei, ma di oppositori politici, rom, omosessuali, disabili, malati psichici. E noi diciamo sì, dobbiamo ricordare, ma io voglio dirvi che il luogo della memoria non può essere la testa, perché se bastasse tenere a mente, se bastasse avvicinare dati e fatti, potremmo assegnare questo compito, come dire, ad un macchinario ben organizzato, che questo compito lo svolgerebbe in modo egregio. La memoria è altro e deve coinvolgere coscienza, senso di responsabilità e impegno. E deve farlo ogni giorno, perché l'Olocausto è un progetto che è stato quasi portato a compimento e che prevedeva l'annientamento totale di intere popolazioni e di intere minoranze. Le idee che l'hanno ispirato sono ancora vive. E allora al lavoro necessario di memoria politica, memoria culturale, memoria pedagogica, noi dobbiamo unire invece un altro sforzo, che è gravoso certamente, che è quello di mobilitarci quotidianamente contro quella cultura che è una cultura di discriminazione e di odio. E allora bisogna invece essere partigiani di un'altra idea, di un'idea di fraternità, di umanità, di accoglienza, di A come amore. È questo che siamo chiamati a fare, essere partigiani di un'idea diversa. E dobbiamo esserlo soprattutto adesso, in questo tempo molto complicato, perché stiamo perdendo le testimonianze dirette dei sopravvissuti. Inevitabilmente, per ragioni anagrafiche, stiamo salutando uno dopo l'altro questi testimoni preziosissimi. E a noi il compito allora difficilissimo di una testimonianza indiretta. Noi dobbiamo trovare parole nuove, parole giuste, strumenti nuovi e strumenti giusti per farci a nostra volta testimoni. E qui a Cermignano assegniamo questo compito di testimonianza soprattutto alla cultura, all'arte e alla poesia. La poesia è A come Auschwitz, ma è A come amore. Ecco, la poesia può praticare la memoria e può raccontare ostinatamente e dolcemente storie e nomi. Perché guardate, lo dicono i sopravvissuti, il momento più pericoloso è quando perdiamo il ricordo dei nomi. È lì che si apre una falla, è lì che crescono i revisionismi e i nuovi fascismi. E allora io, pensando un po' a questa serata, voglio dirvi un mio nome, è uno dei più cari che porto. Voglio dirvi il nome di Ettore Zambon, che è stato il mio nonno paterno. Ettore è nato nel 1922, era soldato di leva, disertore, catturato mentre provava a raggiungere le brigate partigiane, internato per quasi 2 anni in un campo di lavoro nei pressi di Mauthausen. È tornato con un grumo di ossa, 40 kg di ossa a 20 anni, del tutto scarnificato, minato nello spirito, minato chiaramente nel corpo, non riconosciuto, la sua mamma non l'ha riconosciuto, e fino alla morte, che è sopraggiunta molto tempo più tardi, nonostante fosse ancora relativamente giovane, perché è mancato nel 1994, fino al giorno della sua fine, non ha più potuto tollerare il suono di una parola pronunciata in lingua tedesca. Per dirvi, senza voler muovere nessun accanimento particolare contro un popolo che ha provato poi a riscattarsi, per dirvi che cosa resta nella testa e nella pelle di un sopravvissuto. Quando lui sentiva un saluto in tedesco doveva coprire le orecchie. Ecco, io voglio dirvi che nessun giorno deve restare senza poesia, che nessun giorno sia senza memoria e, se possibile, che nessun giorno sia senza giustizia. Ecco. Buon ascolto. Posso ringraziare Antonello Bifunco,
hanno ispirato questa serata e che sono amici preziosi. Voglio ringraziare da subito le parole di Toni Piccini, parole che sì, da subito, e la musica di Sandro Carta che le accompagnerà. Buon ascolto a tutti voi. Allora, ha parlato di Nessun giorno senza poesia. Per chi ci conosce, noi siamo, io, Vieri, Peroncini, i due fondatori di un sodalizio che si chiama Nessun giorno senza poesia, presto associazione. E parlando di poesia, cominciamo con una poesia. Chiedo all'amico Sandro se mi accompagna, vediamo se riesco a leggere, perché non è semplice. La poesia si chiama I vagoni di nuovo. La paura, l'angoscia, l'orribile terrore che grava su me, che strettamente mi serra. I vagoni sono là, di nuovo, partiti ieri sera, e di ritorno oggi sono là, di nuovo, lungo la banchina. Vedi? Vedi la loro gola spalancata? La gola spalancata nell'orrore. Ne vogliono ancora, ancora, di nuovo, niente li sazia. Sono là, attendono gli ebrei. Quando glieli portano? Affamati, come se mai avessero ancora inghiottito i loro ebrei. Mai. Ma sì, essi ne vogliono ancora, sempre di più. Ne vogliono ancora, sono là, in attesa che si prepari il desco, che sia servito il pasto e che si ammanniscano ebrei. Tanti ebrei quanti ne potranno. Entrate, vecchio popolo dei giovanissimi germogli, giovani e freschi, giovani grappoli su un vecchio corpo e vegliardi che sono come un vino forte e vecchio. E tuttavia erano ricolmi, ingozzati, stipati di ebrei, i morti in piedi, rinserrati, incuneati tra i vivi, i morti in piedi che nemmeno toccano terra a forza d'esser pigiati, senza che si possa distinguere nel groviglio chi è morto e chi è vivo. La testa del morto, come una testa viva, oscilla di qua e di là, e sui vivi gocciola il sudore della morte. Il bambino supplica la madre morta che gli dia da bere almeno una goccia d'acqua e la colpisce la testa con i piccoli pugni, piangendo, perché ha caldo. Vagoni morti, vagoni vuoti, eravate pieni ed eccovi, vuoti, di nuovo. Dove mai vi siete sbarazzati dei vostri ebrei? Che è mai loro accaduto? Erano 10.000 contati, registrati, e siete già di ritorno. Oh, ditemi vagoni, vagoni, vagoni vuoti, dove siete stati? Voi tornate dall'altro mondo, lo so, non deve essere lontano. Ieri appena siete partiti, tutti carichi, e oggi siete là, di nuovo. Perché tanta fretta, vagoni? Disponete dunque di così poco tempo? Sarete presto vecchi come me, presto logori e grigi? Vedete tutto ciò, guardare, sentire, oh sciagura, come potete sopportarlo, anche se fatti di legno e di ferro? Tu ferro giacevi giù nel profondo della terra, o ferro altero, e tu legno crescevi eretto e fiero, albero sulla terra. E ora? Vagoni. Siete vagoni per trasportare mercanzia e guardate, testimoni muti di tanto carico, di tanta angoscia, di tanta miseria. Muti, sbarrati, voi avete visto. Ditemi, vagoni, dove portate questo popolo, questi ebrei, trascinati alla morte? Non è vostra la colpa. Vi si carica e vi si dice va. Vi si manda pieni, vi si riporta vuoti.
vagoni che tornate dall'altro mondo, parlate, dite una parola, fate parlare le vostre ruote, che io pianga. 26 ottobre 1943, da Il canto del popolo ebreo massacrato di Yitzhak Katznelson. Grazie. Toni Piccini, ti volevo presentare, ma se vuoi iniziare vai. No, perché abbiamo un po' talvolta libera, poi non voglio invadere, è semplicemente che ho toccato un punto e il treno. Quello che voleva. Quello che ci è toccato, guardate, perché questa poesia che hai detto tu, in realtà è forse in parte riassunta in quello che è stato il primo haiku scritto per questo libro. Treno merci, un topo nell'angolo, l'unico sopravvissuto. Pensando al bambino, 4 anni, primo viaggio in treno, nessun finestrino per il panorama. Toni Piccini, questo è Toni Piccini. Toni Piccini è poeta, scrittore, ha scritto qualche libro, pare, insomma, questo pare che sia il quarto, almeno di haiku. Sei stato pluripremiato, hai avuto convegni, premiazioni in Giappone, Stati Uniti, Romania, India, eccetera, eccetera. Una persona che lui stesso dice è poco conosciuta. Noi sappiamo che le persone ottime sono poco conosciute, ma noi ti conosciamo e questo ci basta. E starà qua con noi. Parleremo del giorno della memoria e parleremo con lui del suo libro, che purtroppo è nato in pandemia, o meglio, è venuto fuori quando È stato stroncato dalla pandemia, che ci parleremo appunto di Auschwitz e simili. Vi ha letto già qualcosa, ci accompagnerà, lo avete già sentito, e l'amico Sandro Carta, lui è stato allievo di Paolo Fresu, vive in Friuli con noi, per fortuna vive con noi e non sta con Paolo Fresu, quindi possiamo ascoltare la sua musica per fortuna. Lui ha suonato con varie formazioni qua in Friuli, collabora spesso e volentieri, molto spesso con noi, ma lo fa anche con persone più importanti di noi, compositori, artisti e quant'altro, e ci accompagnerà durante la serata. Adesso io passo la palla al caro amico Vieri Sodale, che ha qualche domanda per Sandro. No, scherzo. No, sono microfonato anch'io. Buonasera anche da parte mia. Io volevo salutare anche Orietta Masin, che ci accompagna sempre, che è nostra amica, collaboratrice, compagna di avventure, che è un artista e che è anche rappresentante dell'ACI. La sua presenza è sempre preziosa. Ma io, prima di cercare di dire qualcosa di intelligente, volevo entrare in medias res e ributtare la palla subito, senza tenermela tanto, perché il libro di Toni l'abbiamo definito di poesie, in realtà è già girato il termine corretto, cioè haiku, e volevo una definizione, una descrizione dell'haiku, perché forse non tutti sono molto avvezzi a questo tipo di poesia che è giapponese, giusto? Però di essere il più sintetico possibile, sintetico e esaustivo non vanno d'accordo, ma vediamo se ci riesco. XVII secolo. Esistevano varie forme di poesia simili, ma c'è uno di questi poeti, si chiama Basho, è il più conosciuto, che stabilisce questa poesia di 3 versi, di 3 righe. Prima ci facevano delle sequenze, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Lui dà a una poesia di 3 soli versi completa dignità e completezza, cioè
e un microcosmo completo in se stesso. Due cose essenziali in quel momento: la presenza di un elemento che rimanda a una stagione, un elemento della natura che rimanda alla stagione, che viene definito chiro, e poi un conteggio sillabico di 17 oni. Attenzione su questo: un oni è una sillaba vocale. Sillaba vocale che una volta scritta in giapponese può diventare anche due sillabe. Poi, per conseguente codificazioni e altro, è entrato nell'uso che l'haiku ha la presenza di chi vuol 17 sillabe. Insomma, per farla breve, così si va avanti fino al fine 1800. 1800, questo è l'haiku classico, viene praticato ancora oggi. 1800, 1900, un altro grande giapponese si chiama Shiki e rivoluziona completamente le cose. Lui dice, innanzitutto del nome, la poesia la chiama lui haiku, prima si chiamava haikai o veniva definita con altri termini, ma l'elemento fondamentale è che stabilisce che non è necessario il rispetto sillabico delle 5-7-5 sillabe. E elemento ancora maggiore, più importante, è il fatto che lui la porta sul quotidiano. Non c'è bisogno di un elemento della natura, di questo. Basta che parli del quotidiano, un elemento della vita quotidiana, e questa è una grossissima rivoluzione. E da lì da lì nasce l'haiku moderne. Queste sono le due, grosso modo, le due correnti. Ebbene, alla fine è giusto l'uno e giusto l'altro. Di per sé non è giusto né l'uno né l'altro. L'importante è che siano dei buoni haiku. Cosa hanno in comune i buoni haiku? Hanno in comune una serie di caratteristiche fondamentali. Non c'è concetto, non c'è idea, non viene stabilito cos'è giusto, non viene stabilito cos'è sbagliato, né cos'è bello né cos'è brutto. Sono immagini che vengono proposte, quindi arrivano direttamente al lettore o all'ascoltatore. Cioè l'haiku, possiamo dire, è un puzzle, è una poesia di due pezzi. La prima parte è composta da chi lo scrive, la seconda parte dal lavoro che ci fa sopra chi la legge, chi l'ascolta. È una poesia di immagini, appunto, questo l'ho detto. È una poesia fortemente evocativa, perché tocca dentro e evoca. La capacità evocativa è una cosa che cambia per ognuno, cambia a seconda del vissuto, cambia a seconda del momento, cambia a seconda della capacità di immaginazione, no? Ma il punto fondamentale dell'haiku è questo, cioè non è il gioco del 17 sillabe, no, è non concetto, non idea. Qui dentro vi sono degli haiku che di fatto a un nazista potrebbero far godere un nazista, perché non danno giudizio, mostrano semplicemente come devono essere gli haiku. Poi ognuno si attiverà internamente e lo elaborerà. Questo è il fondamentale dell'haiku, cioè non è la poesia di adesione. Io ho letto poesie bellissime, quante volte ci capita di leggere, meraviglioso, mi descrive pienamente, la sento mia, vorrei averla scritto io, no? Qui invece proprio arriva, attiva, soprattutto una cosa fondamentale, e il motivo, vabbè, questo è personale, non è che abbia molta importanza, per cui io ho abbracciato l'haiku, perché evita la ridondanza, evita i fronzoli, va all'essenziale e in questi tempi, secondo me, un aspetto proprio imprescindibile, che qui lo è da sempre, è l'esclusione dell'ego. Attenzione, non dell'io, dell'ego, nel senso che io, qualunque persona che scrive un haiku, può parlare di se stesso dentro l'haiku, però quello che deve rimanere alla fine a chi l'ascolta non è la persona. Cioè la persona mette se stessa al servizio dell'haiku. L'haiku non è più un soggetto, è un complemento oggetto. Non so se
se sono riuscito a Capito capire, perfettamente. casomai per qualunque cosa, ripeto, chiedetemi, E sono veniamo qua anche quello che... Però appunto, come, perché qui stiamo parlando di un libro Sì. che è riferito alla giornata della memoria, e come la ICO ha trovato la propria dimensione in questa narrazione? Allora, diciamo che mantenendo quelle caratteristiche che ho detto, secondo me con l'haiku si può trattare di qualunque cosa. Io ho trattato aspetti, se vogliamo, sul femminicidio, anche su realtà che non mi appartengono, che non ho vissuto, sui migranti, cioè, come è nato questo? Beh, io avevo 11 anni. 11 anni sono arrivati ad Auschwitz e non intendo le vite precedenti, lasciamo stare, c'è proprio 11 anni, ero in gita in Polonia, il muro era ancora in piedi, l'entrata era vietata ai 16 anni. Eravamo un gruppo, ci hanno fatto entrare lo stesso. Ed è stata, non so definirlo, è stato un qualcosa che ha, uso un termine improprio, inciso sul mio DNA mentale, perché mi ha dato l'idea di cosa significa il potere totale e impunito di una persona su un'altra o su altre persone. Poi negli anni ho letto, perché non capisci, cioè sono delle cose che non sono comprensibili, però come diceva Primo Levi giustamente, se capire è impossibile, conoscere è fondamentale, quindi avevo una non cultura, ma un po' di conoscenza poi a Trieste c'è la Risiera, in particolare non marginale. E altro aspetto, altro inciso, io non scrivo mai a tema, non ne sono capace, gli haiku arrivano, si apre un uccellario, arrivano, o li scrivo o li perdo. Possono capitare anche tanti più giorni, possono capitare anche 2 mesi in cui non ne capita a nessuno. Ma io se mi mettessi lì, dire aspetta che non ne sarei capace. Se non che un giorno, dopodiché è chiaro, tra tutto quello che scrivi, li prendi in mano dopo 10 giorni, una settimana, separi il grano dalla pura e su quello che ritieni dignitoso cominci a lavorare sulla forma, migliorare tutto. E se non che a un certo punto si è aperta questa finestra, vuol dire che era il momento, nessuno è arrivato morti, quello che ho detto, il treno merci, un topo nell'angolo, l'unico sopravvissuto è il primo, e così sono cresciuti nel tempo e sono stati scritti, ne ho scritti, per carità, mica che vadano tutti, attenzione, 250 circa. A quel punto ho pensato che poteva essere un'idea farne un libro, con un sogno, perché in realtà questo libro nasce con un sogno anche, il sogno di portarlo nelle scuole. Questo era uno dei sogni iniziali, per far conoscere e soprattutto, se possibile, far percepire cosa significano una serie di cose, in modo che i bambini, i giovani e adolescenti, anche se le ritrovano con altri colori, però ne capiscono la meccanica. Questo era il grande sogno, o uno dei grandi sogni iniziali. Ho contattato questo editore statunitense, non per vantarmi, ma è la miglior casa editrice al mondo, a parte il Giappone, che è una realtà a sé stante, ma la miglior casa editrice al mondo per quanto riguarda haiku e le altre forme correlate, e gli ho chiesto se gli interessava. Mi ha detto, mi può interessare. Mandami, io gli ho mandati e ha detto, ok, partiamo. Tra l'altro, nel corso del tempo, vi sono stati dei momenti in cui lui vive negli Stati Uniti, non credeva, pensava che fossero inventate una serie di cose, nel senso che in questo libro tutto ciò che è fisicamente fattibile è realtà. Dopo è chiaro che le ombre delle madri non possono cercare cibo, dà un'idea, dà una sensazione, non è fisicamente possibile, ma tutto quello che è fisicamente possibile, anche le cose tremende, è successo.
quindi siamo andati avanti col lavoro e dopo un po', dopo tempo, perché lui l'ha tradotto e gli ho detto, ma sai, in realtà mi piacerebbe, sarebbe bello anche in ebraico e in tedesco. Quindi lui ha trovato Il libro è italiano, inglese, ebraico e tedesco. Ha trovato i traduttori, lingue madri, e l'hanno tradotto. Quindi è stato un grosso lavoro anche di gruppo. La parte più dura in realtà è stata dopo, perché io sapevo benissimo che queste cose erano successe, però so anche benissimo in che tempi viviamo, e quindi a parte con un libro è come un figlio, ma un libro su questo tema bisogna avere un rispetto infinito per quello che è stato, un rispetto infinito anche per il traduttore ebraico che ha sofferto molto nel tradurlo, e quindi sono stato molti giorni non alla ricerca semplicemente di conferme storiche, non su Wikipedia, ma su fonti estremamente attendibili, per lo più tutte quante in inglese, quindi, in modo da proteggere e difendere ogni testo del libro, che se lì adesso entra e dice no, questo non è vero, questo... Calma. Siediti qui. Questo è stato grosso modo la genesi fino al momento della nascita. Ieri, altra domanda. Brutta persona. Sì, decisamente. Si vede un po' in piccolo, ma non so come si faccia a ingrandire, confesso. Vale la pena. Ah, ecco, già meglio. Ve la ricordate questa persona? Quando sarà stato 2 anni fa, 3 o 4 anni fa, questa signora era assurta agli onori della cronaca perché durante una gioiosa gita Tony va ad Auschwitz e la signora invece era andata a Predappio con questa maglietta che portava la scritta Auschwitzland, no? Dovrei averne anche un'altra, forse si vede meglio, non so praticare tanto senza il mouse perché non sono un nativo digitale. Ecco qua, questa si vede meglio, in realtà è un maschietto, ma la maglietta è la stessa. Auschwitzland con la grafica di Disneyland, con i tipici font usati dalla Disney. Ecco, per riallacciarmi un po' in ritardo, ma facciamo un piccolo passo indietro a quello che hanno detto Antonello e Alessia prima, la realtà è anche questa, il rischio è anche questo, e la perdita della memoria potrebbe fare sì, e ha già fatto sì, ha fatto danni clamorosi già. Questa continua mistificazione delle fonti e della realtà storica, basata su troppe cose che si dovrebbero dire oggi, ha fatto sì che molta gente abbia le idee confuse, e molti, addirittura il 16% degli italiani, non pensa che l'olocausto sia avvenuto. Quindi, come sì, ed è in aumento naturalmente. Sì. Più anni passano e più è in aumento. Sì, beh, se volessimo dar numeri, insomma, recentemente, nel recente passato, c'è stato il fu Andrea Camilleri, purtroppo il maestro, che aveva dato una sua valutazione degli analfabeti funzionali in Italia intorno al 40%, Giorgio Di Freddi parlava del 90% di stupidi. Le cose si intersecano. Antonello ed io, come diceva il mio, anche due. Allora, quelli che non pensavano di altri, che erano 6%, alcuni anni fa. Una ventina di anni fa. 2 cose soltanto sulla
ho preso qui nota sull'intervento del Sor Zampone. Allora, il fondamentale sì, ogni giorno. Perché nasce la maglietta con albero? Perché queste cose non vengono affrontate come dobbiamo? Perché il discorso sull'ebreo che fa cultura in ebreo, ricordiamoci che quest'estate non mi interessa il punto del contendere, potrebbe essere Pandori contro Panettoni, non è questo il punto. Però vi fu in una piazza a Forlì un signore che prese il microfono e dice cosa manteniamo questa ebrea che riferendo sì alla segre. E stanno aumentando. Purtroppo più queste cose passano sotto traccia, più penetrano. Un'altra nota riguardo ai lager della parola in tedesco è che nel lager si parlava esclusivamente tedesco. Cioè le persone che non sapevano una parola di tedesco venivano sbattute dentro e ricevevano da subito gli ordini in tedesco. Quindi se tu non sapevi il tedesco e non obbedivi, finivi malissimo, anche molto presto, in un forno che bastava pochissimo. Scusate, No, che non c'è niente da scusarsi, è tutto in argomento. D'altra parte le casistiche sono talmente numerose sia per quanto riguarda quello che è successo ad Auschwitz e durante il nazismo, sia quello che sta succedendo adesso. Quello che si stava dicendo, l'aumento percentuale di questi fatti è dovuto a una miriade di fattori, anche al fatto che ci sono delle forze che tentano di far sparire determinate materie scolastiche, far sparire la storia, far sparire i temi di italiano dalla scuola italiana, non può che portare a un aumento di questa percentuale. Piccola digressione, che è la mia passione, fare le digressioni. Antonello ha detto noi ci chiamiamo Nessun giorno sia senza poesia. In questo caso specifico di questa sera la parola fondamentale secondo me è il sia, il predicato verbale, in questo congiuntivo che ha un valore esortativo e quasi apotropaico, perché è un nostro auspicio. In realtà noi siamo fondamentalmente pessimisti perché abbracciamo una filosofia che potremmo ascrivere a William Golding, l'autore del Signore delle Mosche, che diceva che gli uomini secernano il male come le api secernano il miele. E tuttavia questo sia è quello che ci porta qua, perché al di là di una visione cupa del presente, dovuta anche all'analisi di tutta una serie di istanze culturali, noi pensiamo che ci sia bisogno di resistere assolutamente e, andando dietro a quello che diceva anche Alessia, di farlo attraverso la cultura. Allora, chiudo perché ho rotto le scatole a sufficienza portando via spazio all'amico Tony, ma volevo rilanciare questa cosa. Una delle istanze più interessanti secondo me che si può dire in una giornata della memoria è questa qua del filosofo Theodor Adorno, che tra l'altro era tedesco, che disse questa cosa in inglese che avete visto, la cui traduzione in italiano potrebbe essere anche opinabile perché sono sugli aforismi come sugli haiku, d'altra parte ogni parola è importante. Magico. Scrivere una poesia dopo Auschwitz è un atto di barbarie. E allora se noi ci accordassimo con il pensiero di questo pensatore, il cui fine è palesemente positivo e di condanna della barbarie di Auschwitz, perché nient'altro che di barbarie si è trattato, non dovremmo nemmeno essere qui e Tony non avrebbe dovuto scrivere il suo libro di haiku. Cosa ne pensi tu, Tony? Io penso che, a parte che molti anni più tardi, decenni più tardi, Adorno, una cosa non molto conosciuta, però torno indietro sulle sue posizioni, come dire, annullò un po' la frase. Dobbiamo partire un momentino da, forse da che cos'era Auschwitz,
e l'istituzione del lager. Era l'annullamento totale di tutte della diversità. Poteva essere la diversità maggiore, naturalmente il popolo maggiormente colpito, ma cosa che era già scritto nel Mein Kampf, era chiarissimo, era il popolo ebraico. Infatti a quel punto uno era già morto anche quando era nella gestazione della madre, però vengono colpiti gli omosessuali, vengono colpiti le lesbiche, c'era un lager solamente, mi sembra, riservato alle lesbiche, vengono colpiti gli oppositori politici. C'è tutte queste persone, quelle che mi sono dimenticato adesso, per cui, ma soprattutto l'istituzione del lager è fatta per annientare, ancora prima che uccidere, la persona, rubargli completamente la dignità, annullarlo, è questo. Ed è una cosa che comunque la storia è piena di massacri, genocidi, eccetera, ma non ce n'è nessuno che sia stato di fatto santificato come questo. Perché dico santificato? Perché non è stato un elemento di vendetta, di barbariate, ma è stato un elemento pianificato, scritto per legge, cioè proprio sancito. Infatti poi la frase classica è di 3/4 di tanti nazisti: ho solo obbedito agli ordini, no? Questa è una frase che sentiamo, si sente spesso. Ricordo una parte anche del memoriale del capo della biografia del capo di Auschwitz, che disse: sì, facciamo fuori, io non ho niente contro di loro personalmente, ma è così, obbedisco agli ordini. E quando, anche perché non si parla quasi mai, però vennero uccisi milioni di russi. Una delle cose per cui furono usati i prigionieri russi fu per testare come dire, la capacità di uccidere, cioè le varie forme, i vari tipi di ciclo, no? Testavano i gas mortali, qual era il più efficace. E lui si preoccupava, questo presidente, buonanotte, questo capo di Auschwitz, perché non riusciva a bruciarne al giorno tanti quanti doveva, perché il tempo di morte era troppo lungo. Allora li usarono, e alla fine raggiunsero il risultato. Dice: non avevo niente contro di loro, ma sono felice perché abbiamo raggiunto il risultato. Quindi è sancito, è scientifico. Questa è la cosa che rende è la legalizzazione del sadismo. Questo è ciò che rende l'Olocausto, la Shoah e il nazismo comunque diverso da altri tantissimi, qua senza andare sul merito, genocidi che vi sono stati nella storia. Scusa, solo per inciso, parli di nazismo, ma le leggi razziali italiane del 1938 proprio escludevano completamente la vita agli ebrei. E questo libro ha esplicitato ciò che appunto veniva richiesto, quindi gli ebrei non possono, e c'era tutta una lista di cose che non potevano più fare, l'annullamento. Quindi era solo un inciso, che no, anche in Italia ci siamo dati da fare. Scusa, anche perché perché l'ingresso agli ebrei e ai cani, no? Sì, anche perché poi cominciò così, ma poi proseguì con l'annullamento totale. Vennero mandati dei campi, come peraltro si è detto prima, militari italiani che non volevano aderire alla Repubblica di Salò, come tantissimi partigiani, combattenti, anche perché una cosa che forse le persone, una maggioranza delle persone non sa: il primo lager, il lago che venne aperto, fu Dachau. Fu Dachau che con gli oppositori politici. Hitler fece tutta una serie di cose, per cui vietò i comizi, senza entrare adesso, con gli oppositori politici. Era il 1933. Quindi, e poi
poi da lì si va avanti. Dove vi è un salto da quando, dopo il 1942, a un certo punto, perché qualcuno diceva anche di deportare tutti gli ebrei, aveva avuto questa idea in Madagascar, ma c'erano problemi con le navi. Qualcun altro, insomma, sperava di portarli in Russia, ma in realtà si voleva distruggerli e basta. E vi fu una conferenza, da cui tristemente famoso Eichmann, la conferenza di Swansea a Berlino, il lago di Swan, dove venne progettato l'annullamento, il genocidio degli ebrei. Dopodiché vengono costruiti vari campi di concentramento apposta, Treblinka, costruiti apposta, la macchina in quel momento comincia totalmente la sua... non ho parole per finire. Intanto grazie Tony. Vorrei sentire Sandro come interpreta questo momento. Due considerazioni così al volo. No, stavo pensando, se non vado errato, nella conferenza dello Swansea è stato coniato anche il termine soluzione finale, giusto? Che è una locuzione sensazionale, non tanto per il finale, quanto per la soluzione. Perché d'altra parte già nel Mein Kampf, come dicevi tu, si parlava di problema ebraico, no? Poi l'abbiamo anche ripreso noi, questa questione della persona e delle diversità vissute come un problema, no? E soluzione ha anche qualcosa di scientifico, no? Ricorda il problema matematico, ricorda una questione economica. D'altra parte la seconda guerra mondiale ha avuto delle fondamenta belle solide su motivazioni
economica. Allora stavo pensando che poi Ekman, che hai evocato giustamente tu, Tony, è il protagonista di quel libro imprescindibile che è La banalità del male di Hannah Arendt, no? E a proposito di banalità del male, anche questa è una cosa che noi vediamo nel quotidiano per la quale bisogna continuare a preservare una giornata della memoria, perché l'intelligenza, o almeno il tentativo di essere intelligenti e umanisti, deve consentirci di fare anche dei collegamenti. Ci sono tutta una serie di beoti di estrema destra che sono pronti a paragonare magari il Green Pass alle leggi razziali, però d'altra parte ti dicono che non ridere, che è drammatica la questione. No, assolutamente no. Cioè, una lezione... Sì, emotiva, che ci va benissimo, perché è giusto essere emotivi, soprattutto anche in giornate come queste. Ma stabilire in realtà dei paralleli, perché la spersonalizzazione poi non l'ha inventata neanche Goebbels, in realtà l'ha mutuata da Gustave Le Bon, stavo per dire Simone Le Bon, che abbiate pietà. Hai mangiato stasera? No, Sì, era per alleggerire un po'. Era un calo di zuccheri, abbiate pazienza. Quindi in realtà poi hanno copiato addirittura anche quello, no? Ma in realtà la spersonalizzazione, vi racconto un piccolo episodio. Io ho avuto, tra le mie tanti errori che ho fatto nella mia vita, ho fatto anche 6 anni di attività sindacale a tempo pieno, no? E a un certo livello, insomma, trattavo anche con dirigenti della mia azienda, che non nominerò, le Ferrovie dello Stato, a livello nazionale. Un giorno mi è arrivato, Antonello muore quando faccio così, un giorno mi è arrivato lì un dirigente del consiglio di amministrazione, un papavero altissimo, non si presenta, non saluta, comincia a chiedere: lei che cos'è? E vedevo tutti tranquilli, gli rispondevano. Io ho cominciato ad agitarmi perché questa cosa mi dava un fastidio bestiale. Comunque alla fine ero indeciso tra due tipi di reazione. Uno, dirgli: guarda, io prima di tutto sono una persona. Poi però ho detto: aspetta un attimo. E quando è toccato a me dirgli che cos'ero, sono scattato sull'attenti e gli ho detto: 915408, tecnico della circolazione, signore. Questo non ha fatto una piega, l'ha trovata una reazione normale. E questa è la realtà che viviamo in tutti i giorni. E finisco, perché poi vedo Tony che freme come un orso marsicano. Su questo sì. In fin dei conti ci sono miriadi di situazioni del quotidiano e del mondo del lavoro soprattutto, in cui si diventa facilmente dei numeri e si viene sacrificati per un minimo di produzione in più, perché si traduce in un minimo di prebenda alla fine dell'anno per il dirigente. Una vita umana per qualche pezzo alla catena di montaggio, per qualche muro tirato su più velocemente. Tu stai in un qualche modo dicendo che in maniera più blanda, in altro ambito, insomma, il meccanismo non è poi così, assolutamente. Su questi tagliatori di testa io posso dire che a un certo punto mi sono trovato licenziato per un tagliatore di testa. Poi la cosa si è risolta e vi posso assicurare che è una cosa tremenda, da un momento all'altro. Ma tornando a quello che dicevi tu, l'uso della parola, no? Perché in realtà la parola serve moltissimo
a far penetrare l'idea, a preparare il terreno che quando l'azione succede la gente sia pronta, perché è già dentro, no? Esempio, la ripetizione, ad esempio, saltando io un'altra evento, una cosa tristissima, la guerra in Jugoslavia è stata preparata per 10 anni tramite le TV, cioè l'incontro è ben prima, no? C'è un bellissimo libro che non si trova peraltro, di Rumiz, il primo, La linea dei mirtilli, e lui dice come a Klagenfurt molti anni prima Karadzic sì, l'altro si erano trovati ed avevano fatto il progettino, però a quel punto bisognava dividere le etnie, tutto quanto. No, la parola che si sente sempre spesso esuberi, no? Se una volta si parlava di persone, adesso poi diventa risorse umane. Esuberi fa il paio con soluzione finale? No, non dico che fa il paio assolutamente, però dico, non volevo dire questo, mi è venuto semplicemente in mente, ripeto, quello che io, e qua torno alla memoria di ogni giorno, come tutto un insieme di cose in realtà non contribuiscano a tenere lontano il penetrare di una situazione pronta a recepire questo come normale, perché succedono delle cose, ma tipo quelle scritte che abbiamo visto, la maglietta, per un motivo semplicissimo, perché non vengono applicate le leggi e perché le persone sono impunite, quindi vanno avanti a farlo tranquillamente. E quindi pian piano la goccia penetra, va dentro, erode, no? Prepara il terreno. Allora, hai parlato di parole, no? Siccome 2 o 3 domande ce ne siamo preparate più o meno, no? Poi ricordarsene è un po' un problema. No, allora io invece le mischio fare domande e come ti avevo detto all'inizio, tornando al libro, il libro ho detto io, quando io ho detto a Tony il mio pensiero del suo libro, gli ho detto che è un libro crudo e crudele nella sua bellezza, no? È un libro che parte dall'inizio, quindi parte dal vagone che parte e che arriva, sta lì 8 anni e poi finalmente viene liberato, no? E questo e poi alla fine io mi immagino sempre comunque Auschwitz, come tutti i lager, comunque un luogo del silenzio, no? Che poi il silenzio alla fine è quel luogo dove nascono le parole. E tu questo silenzio sei andato a cercarlo dentro le persone, a quello che gli accadeva, ma sei andato a cercarlo anche dentro gli oggetti che quelle persone si sono portate dietro con loro e quel poco che gli è rimasto, direi quasi niente, no? E quindi la mia domanda dove vuole arrivare? Ma questo silenzio, no? Cioè quanto silenzio ti ha lasciato scrivere questo libro e quanto amore hai trovato nello scrivere questo libro, perché ci vuole anche amore per scrivere questo libro. Domanda robusta? Se vuoi non la faccio. No, anzi, Okay. assolutamente. Ma è registrata, sai. Ma anzi è interessante, cioè nel senso, non siamo qui per darci bacini, non siamo qui per... Non sei il mio tipo. No, neanche, ma a parte anche tu lo faccio in principio, ma anche tu lo sai. Tanto silenzio, e anche perché io mi ricordo, sono passati tanti anni, però cosa significava passare per queste enormi stanzoni e vedere montagne di occhiali da una parte, montagne di occhiali dall'altra. Vi sono cose che le parole non possono descrivere. Sì, di silenzio ne ha lasciato, il silenzio è fondamentale in realtà, il silenzio è importantissimo per riuscire a riflettere, per guardarsi dentro. Infatti molto spesso le persone che fuggono da sé non stanno quasi mai in silenzio, o spesso accade questo, no? Non c'è un'introspezione, un'elaborazione. Quanto silenzio mi ha lasciato, ma posso dire una cosa, che adesso che ci penso, io amo moltissimo la musica, a volte ho lavorato per tantissimo tempo con
Polanchi la conosco, sempre ascoltando musica, studiavo già quando andavo a scuola, però quando lavoravo su questo libro c'era sempre silenzio. Non so se è la risposta. È un dato di fatto. Anche perché io credo che viviamo, in realtà non c'è silenzio, c'è sempre meno silenzio del mondo. Il problema è che non viviamo in un mondo di suoni, ma viviamo in un mondo di rumori. Mi ricordo, scusa su questo, vado un po' indietro perché ovviamente era 2003 o 2004, è uno dei primi haiku che ho scritto. Credo che alla fine probabilmente è ancora valido, dice luce al neon, velocità, rumore, niente, più niente. Per cui ci sarebbe gran bisogno di silenzio, decisamente. Ma c'è anche amore. Sì, credo. Allora una cosa, riguardo alla parola che ho usato, io non ho cercato, veramente arrivano. Io non so spiegare perché, per come o per altro, arrivano. Quando Il poeta non deve spiegare come... No, se lo sapessi lo spiegherei volentieri, non sono il cuoco che deve nascondere la ricetta. Arrivano quando decidono loro, evidentemente, quando è il momento. Ed una cosa che può aiutare, secondo me, sicuramente è l'empatia, cioè il provare, no? Il mettere dentro, il provare e dopo viene fuori. Sì, diciamo ecco, il massimo che io sono riuscito a scrivere, diciamo programmando se vogliamo, e concentrandomi su una situazione, immaginandomi, mettendomi, provando a mettermi, ma non qui in generale nelle persone che la vivono, mettendo dentro, basta. E dopo alcune volte a un certo punto venivano fuori degli haiku su quelle situazioni, altre volte no, no, è così. Su quello del libro vedremo poi, lo diciamo subito, nella parte finale, anzi in finale, poi ci sarà una domanda all'autore e chiuderemo, vedremo un video 10-15 minuti con sottofondo musicale interpretato dal nostro amico Sandro, dove ci saranno praticamente quasi tutte le poesie del libro, tutte le poesie del libro, non sono tantissime, non vi preoccupate, anche perché la haiku, come avete capito, sono 3 versi, e quindi le leggeremo insieme tutti quanti. Parlavamo di amore, ci leggi qualcosa sull'amore, che poi lo troveremo anche in quelle poesie, assolutamente lo troveremo, perché la ricerca dell'amore nelle persone che erano lì comunque c'era, almeno per se stessi. Ok? Faccio sempre, ti ho fatto l'esempio prima, ce n'è una, lo leggerete, di un bambino che fa l'altalena col filo spinato, ma voglio vivere, voglio continuare a vivere. Abbiamo detto A come Auschwitz, A come amore. Sì, fra Hai l'altro, qualcosa da leggerci? sì, ho portato alcune poesie sull'amore, alcuni haiku che adesso chiedo a Sandro, assolutamente, se mi accompagna. E una cosa anche, fra l'altro anni fa, se vi può interessare, c'è un libro di Marek Edelman che si chiama C'era l'amore nel ghetto e parla di vari episodi, forme d'amore che avvennero nel ghetto di Varsavia. Qui è un po' una sorta di sospensione da questo tema, noi andiamo su. Allora, una cosa, l'haiku in realtà dovrebbe essere letto 2 volte. Per essere capito fino in fondo, nel senso che la prima volta avviene una prima ricezione, la seconda volta avviene una ricezione come fosse più aperta, quindi per avere una ricezione completa, al di là che sia giusto, sbagliato, bello, brutto, l'haiku va letto 2 volte. Quindi per questo. La seconda volta lo somatizzi. La seconda volta lo somatizzi, benissimo. Sandro? Questo mi ricorda molto Bowie Varsava.
Il tuo respiro libera la mia stanza da ogni suo vuoto. Il tuo respiro libera la mia stanza da ogni suo vuoto. Unghie profonde tatuano un amore sulla mia schiena. Unghie profonde tatuano un amore sulla mia schiena. Sole nella stanza, un frigo nell'angolo, mi manchi. Sole nella stanza, un frigo nell'angolo, mi manchi. Le dita stringono il lenzuolo, lei dimentica ogni cosa. Le dita stringono il lenzuolo, lei dimentica ogni cosa. Quel tuo neo sulla spalla destra. Lo ricordo, mai vissuto. Quel tuo neo sulla spalla destra. Un ricordo, mai vissuto. Le gambe incrociate nel sonno, 2 tulipani. Le gambe incrociate nel sonno, 2 tulipani. Parlando di 30 anni fa, nello stesso letto. Parlando di 30 anni fa, nello stesso letto. Eros, Thanatos, menti incatenate e scrigni di sperma. Eros, Thanatos, menti incatenate e scrigni di sperma. Respiri sulla pelle, brezza di una sfumatura. Respiri sulla pelle, brezza di una sfumatura. Grazie. Ti blocco perché stavo guardando l'orologio. Quindi, no, allora, scusate. Siccome ci piace anche far intervenire il pubblico, qualcuno ha qualcosa da chiedere, qualcosa da
dire, gli piace intervenire e fare solo una considerazione? Nessuno. Carlo è stanco, non ne ha voglia di fare nessuna considerazione, avrebbe tante cose da dire ma non le vuole dire. Qualcun altro? No. Sandro? Hai già detto tanto con la musica? Ok, allora, siccome sono le 20 anzi no, scusate, le 21:21, abbiamo il video da far vedere, quindi o si fa ancora una considerazione adesso e si parte col video, o facciamo video e considerazione finale. Andiamo col video e considerazione finale, allora. Quella di passaggio, no? Sì. D'amore, perché è arrivato il video, però. Collegata. Beh, sicuro, lo fai dopo? Prima? No, Fai adesso. prima. Fallo subito. Facciamo uno di passaggio perché Parta assolutamente con quella. contiene tutte e due le cose. Ok. Camera gas. 4 occhi. L'ultimo istante d'amore. Camera gas. 4 occhi. L'ultimo istante d'amore. Posso chiedere se si possono abbassare un po'? Grazie. E adesso vedremo questo video e Sandro ci accompagnerà. Io mi posiziono assolutamente così. Ieri fai partire. E Sandro. Sandro Carta.
Direi che io personalmente continuo ad essere colpito a rileggerlo ogni volta. Quindi, ultime considerazioni. Tony? Ringrazio voi, Questo? ringrazio chi è venuto per l'attenzione, ringrazio Società della Cultura. No, non penso che... Sapevo Forse- dire qualcosa, forse rivedere ciò ti ha un attimino... No, ok. no, non vorrei, come hai detto tu prima, il silenzio. Ok. Il Vuoi silenzio. dire qualcosa tu? Volevo, sì, due parole, ringraziarvi per essere venuti. Venendo qua stasera avete rinunciato alla visione di Schindler's List, che passa praticamente sempre nella giornata della memoria, che comunque è un film degnissimo e terribile. La settimana scorsa c'era Salvato il soldato Ryan, che comunque è un aspetto della vicenda, ma voi avete scelto di venire qua a sentire Tony Piccini e i suoi haiku su Auschwitz, che sono qualcosa di estremamente singolare nel panorama della cultura e della cultura del giorno della memoria. Noi, intendo io, Antonello ed io, non abbiamo la pretesa ovviamente di aver fatto un discorso esaustivo, perché parlando di Auschwitz, del nazismo, della seconda guerra mondiale, ci si accorge sempre di quanto poco si riesce a dire. E soltanto a vedere... Anche di quanto poco sappiamo ancora. E quanto poco ne sappiamo ancora. A vedere gli haiku di Tony passare a video, tra l'altro, oltre a venire turbato da tutti in generale, ma da alcuni come una mattonata nello stomaco, verrebbe voglia di soffermarsi su ognuno, trattenerlo qua e parlare poesia per poesia e collegare la poesia alla scelta dell'immagine.
Ovviamente non lo possiamo fare, non abbiamo la pretesa di aver fatto un discorso esaustivo, speriamo di aver fatto un discorso che vi abbia lasciato qualcosa e fatto pensare in maniera forse un po' diversa dal solito, anche in una giornata di celebrazione come la giornata della memoria. Grazie. Naturalmente, per essere ancora un po' esaustivi, molte poesie nella parte finale il poeta, l'amico, non le spiega, ma ci dà un senso di dove andare a ricercare ciò che dice, tipo quella dedicata al suicidio, naturalmente era dedicata a Primo Levi. La dedicata al suicidio era dedicata a Primo Levi, il quale già da decenni fa ha detto che diceva che ha sul cuore di tornare. Quindi, queste sono quelle cose che senza bisogno neanche di leggere, non dico la spiegazione, ma andate a leggere cosa è successo realmente, poi ci porta. Ecco, forse sì, mi piacerebbe se questo video fosse uno spunto anche per... Beh, è su YouTube, quindi potete... No, per le persone. Le persone possono vederlo e divulgarlo. No, approfondire anche ognuna. Allora, il libro naturalmente è in vendita, io non so a quanto, lo saprai tu, c'è scritto dietro, è in dollari qua se non sbaglio. Sì. Vabbè, il libro è uscito, chi volesse acquistare il libro è uscito negli Stati Uniti, quindi okay. i dollari in questa occasione sono davvero 15-13 euro. Perfetto, ok, quindi chi volesse acquistarlo è qua a disposizione. Io ringrazio Sandro Carta per essere stato con noi e della tua gentilissima, bellissima presenza. Ringrazio naturalmente il collega Sodale, Parda, eccetera, eccetera, Vieri Peroncini e l'ottimo Toni Piccini. Grazie Toni. Grazie a voi, al Comune, alla Casa della Musica, alla Biblioteca e anche a Nessun Giorno Senza Poesia. Grazie.